Qualsiasi cosa ragazzi lasciate il like al video e iscrivetevi al canale per non perdervi niente dei video futuri Controllate anche i miei video precedenti se vi va di vedere qualcosa Soprattutto ragazzi cliccate sulla campanella e lozza per ricevere le notifiche dei miei video futuri Buona visione Ti va una piccola gara? Fin dove? Il tetto di quella chiesa Al mio tre Uno, due, tre Il mio fratellino ha ancora molto da imparare Avanti, tartaruga Forza allora, di qua Ma dove vai? Vedrai Bella vita la nostra, eh fratello? La migliore Posso non cambiare noi E possa non cambiare noi Va bene Adesso basta Dobbiamo tornare a casa Andiamo Aspetta Che c'è Ezio Lascia dormire Cristina Avrà tutto il tempo per farlo Dopo No Oh No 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 E No No Diavola, e vieni. Meglio nascondersi. Cercate bene. Non può essere molto lontano. Cristina! Cristina! Chi è là? Io. Oh, Ezio! Dovevo immaginarlo. Posso entrare? Va bene, ma solo per un minuto. Un minuto mi basta. Davvero? Non intendevo in quel senso. Vieni qui. Ah, Ezio. Oh, Ezio. Oh, Ezio. Cristina! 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 Perdonate, Messere, chiedo Venia. Io ti ammazzo! Su via, non è necessario. Guardie, guardie! Portatemi la sua testa! Prendetelo! Non c'è bisogno di ricorrere alla violenza. Prendiamolo! Ma che cosa c'è? Ehi, fermo! Dovete avermi scambiato per qualcun altro. Ma dovete? Mi ha chiesto lei di aiutarla a... Con... Una cosa. Sono quasi innocente. Prendete una nuova sala del municidio presso Santa Maria Novella. Laggiù! Prendete un'altra parte dei maestri amici miei. Siete fatti su di più vitti e raffinati. La tua morte sarà lunga e dolorosa. E' piantane la manca. Più veloci! Non perdere! Sei mio! Non mi scappi! Sta scappando! L'ho trovato! Che delinquenti! Vergogna! Sta scappando! Sei mio! E' qui! Più veloci! Ritacciate la zona! Lo so che sei qui da qualche parte! Dov'è finito? Non c'è nessuno qui! Non c'è nessuno qui! No c'è nessuno qui è l'inferpante! Hè? Me c'è nessuno qui è la persona! Non c'è nessuno qui è il mio! Ma c'è nessuno qui è un po'